www.cicalone.info «Cli ho detto in Rosso» «Cli ho detto in Rosso» Possiamo partire. Motte di carneale. Vengo lì. Vai, mica. Lascio un'anico. Bravo, vetti che stesse da mano. Lascio un'anico. Lascio un'anico. Fa lavorare a sinistra, bravo. Alza, non lo so. Passate. Passa al mento quando sta in linea. Non lo so, bravo. Con la tua e l'erba, non ci rimane di sicuro. Mento basso, non capisci. L'erba, di là di dare i corti. Passa al mento. Ok, bravo. Anche il passodietro, non è anche in tempo. Quando ne hai messo a parte. Bravo, la passodietro, non è anche in tempo. Allora, avvora qui. Bravo. Vicinate con i sinistri. Vicinate con i sinistri. Stop! Bravo. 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 Vicinate con i sinistri, con i sinistri. Cambiate. Vai. Ciao, un applauso, un applauso. Pronti? Vai. Lancia passetti, con i sinistri. Show, guardi, show. Prego. E' il tuo passo. Basso al mento. Oh! Non ti è buttato. Passo dietro, mi metti in destra. Non ti è buttato. Vai. Basso dietro, passetti, passetti, passetti. Vai lì in giù. Basso dietro, mi metti in destra. Non ti è buttato là. Così, bravissimo. Ok, basso dietro, mi metti in destra. Bravissimo. Basetti, passetti. Dai, bravo. Un sinistro. Così, là. Muovite quel busto davanti, non rimane fermo. Muovite quel busto davanti a lui, non rimane fermo. Bravissimo. Grazie. Sotto, sotto, avanti. Ok, basso. Ti è basso quel mento, manda in là. Fai l'azione. Non rimane dietro con me. Dopo l'azione, rimane basso. Dai, ragazzi, che finita, dai. 10 secondi, dai. Lavora, lavora. Finisci la ripresa, via, dai. Finisci la ripresa, via, dai. Finisci la ripresa, via, dai. Finisci la ripresa. Dai. Bravissimo. Dai, ragazzi, com'è la pulita. Vai, va. Ancorcia piano piano. Muovite davanti a lui, la faccia. Dai, ragazzi. Almeno questa fa la volta, dai. Bravissimo, bravissimo. Mettisci il gancio dopo, quel sinistro. Bravissimo, bravissimo. Bravo, bravo, bravo. Dai, altri, dai. Palla destra ripresa, via. Dai. Dai, dai, così, via. Così. Così. Riprendi la misura col sinistro. Ti ammati. Piano piano, poi, testi. Avanzati piano piano a destra. Così, bravissimo. Pianco, ma che cazzo devi fare. Riprendi la misura col sinistro. Riprendi la misura col sinistro. Dai. Dai, via. Prima dei corsi. Bravo, il gancio. E l'altro gancio tra. Prima la forza è ripresa, via. Dai, dai, 30 secondi. Dai, dai, 30 secondi. Non so l'ora, dai. Non so l'ora, dai. Non so l'ora, dai. Via. Via. Ancora, appena gli anni. Su, il sinistro e il gancio. Dai, 10 secondi. Dai, dai. I miei miei anni, su, via. Bravo. Finisci te. Finisci te l'azione col. Ok. Tempo. Applausi. Grazie. Allora, fuggire al centro, vince all'angolo rosso Cicalone e Simone. Allora, secondo incontro, Donato De Rosa, Galluzzi Olegio. Grazie.